Contattava i bambini su Fortnite, la piattaforma di videogiochi che ha dato il nome all'operazione congiunta condotta dagli investigatori del commissariato di Rivoli nel Torinese, dalla polizia postale del Piemonte e del Veneto. Lui un 17enne che convinceva bambini tra i 10 e i 12 anni ad inviargli immagini pedopornografiche, promettendogli soldi e ricariche telefoniche, ricorrendo anche a minacce. Tutto si consumava nelle camerette delle giovani vittime che scattavano e filmavano con i loro cellulari. Tutto iniziato ad aprile, nel pieno lockdown, quando i ragazzi a casa passavano molto tempo davanti al computer. Lui ne carpiva dapprima l'amicizia su Fortnite per poi spostare la comunicazione su TikTok, Instagram e WhatsApp. È stata la mamma di uno dei bambini a luglio ad accorgersi e presentare la denuncia che ha dato il via agli accertamenti. Della posizione del 17enne ora si occupa il Tribunale per i minorenni di Torino. Il fascicolo è aperto per pornografia minorile e adescamenti di minorenni in forma continuata. Le perquisizioni eseguite nel Torinese e nel Veneto hanno portato al recupero di un ingente quantitativo di materiale pedopornografico.